Cresce il turismo congressuale in Veneto, componente fondamentale per la promozione del territorio, attrattore sul quale si è puntata l'attenzione durante l'incontro tra i consorzi turistici di ciascuna provincia riuniti con i rappresentanti degli uffici per la promozione del settore congressuale, settore per il quale si organizza un programma di attività per il 2024, dalle fiere e workshop ai rapporti da tenere con gli operatori sia stranieri che italiani, al fine di dare un ulteriore impulso all'economia turistica del territorio. Un incremento dell'economia turistica, arrivano flussi nuovi, flussi diversi, organizzati, e io credo che questo sia un beneficio per gli alberghi che ospiteranno persone, per i ristoranti che ospiteranno, per tutti i servizi di trasporto da una zona all'altra, che possono far crescere questo movimento, che è un movimento importante in una regione che ha molte attrattive per il post-congress, cioè la gente va a fare i congressi, ma va anche per avere tempo per divertirsi, per conoscere i luoghi, per conoscere persone, e che noi crediamo che in Veneto dal vino al cibo a cose da comprare ci sia praticamente tutto.